Buonasera ragazzi, nuovo brano, o meglio secondo brano per Salvatore Emanuello, nuovo singolo titolo La tua festa Salutiamo sempre a Salvatore Principe, scritto da lui sempre Andiamo con lo scorcio, alzo il volume, vai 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 E tu sei rimasto, non do l'ascoltare, andiamo lui a te Oggi è la tua festa, non viste ilegale, sei pronta a sconare Ma parerà la segna, questa sera tu, non da voglio scurtare Ma come si è bella, che parole mie non sape che spiega Tutto attorno a brillo, come oggi, ad avere l'umina Ringraziamento a chi? Lembra Salvatore Principe per i brani che scrive